Al pronto soccorso dissi che avevo sbattuto contro la porta Pensai che la paternità per un uomo poteva essere entrata Perché non è più al centro, si sente escluso Noi donne, quando siamo incinte, mi dicevo Tendiamo a dimenticarci di loro Siamo concentrate sulla nostra pancia, su questo bambino che cresce E sorridevo tra me In fondo mi ha picchiata perché mi desidera E qui ti mancano le mie